Ciao ragazzi, eccoci qua di nuovo per parlare dell'altra squadra di Milano. Perché stando alle notizie che stanno arrivando, non sono mica belle, delle belle notizie. E io mi chiedevo sempre il perché questa cosa succedeva soltanto alle altre squadre. Sì, avete capito di che cosa vorrei parlare in questo video qua. L'avete capito benissimo. Del coronavirus all'Inter. Ci sono giocatori positivi. Però, tranne uno. E io vorrei vedere l'Inter giocare senza Lukaku. Sì, vorrei vedere. Vorrei vedere, ma fino adesso Lukaku non ha il coronavirus, è troppo forte. Anche se venisse il coronavirus, non entrerà nel Lukaku perché è troppo potente, è troppo forte, è muscoloso. Quindi eh, c'è un mio amico che è interista. E spesso quando il Milan aveva le assenze dovute agli infortuni, anche al coronavirus, mi diceva, adesso vediamo come farete senza Ibrahimovic, senza Çalhanoğlu, senza questo, senza Rebic. E io gli dicevo sempre, aspettiamo anche noi quando toccherà a voi. Questi giocatori qua dell'Inter adesso che hanno preso il coronavirus, ma io non mi aspetto questi qua. Io mi aspetto che mi dicano che Lukaku ha il coronavirus. Perché è solo Lukaku che vorrei vedere fuori dall'Inter almeno per 4-5 partite. Solo Lukaku, non un altro giocatore, solo lui. Vorrei vedere l'Inter su 5 partite senza Lukaku e forse anche senza Andanovic, perché anche Andanovic adesso è diventato un gatto, ragazzi, è diventato un gatto. Soprattutto in quella partita nel derby su Ibrahimovic. Due interventi, un intervento dietro l'altro in 30 secondi. No, è diventato un gatto. Quindi gli interisti non se la devono prendere contro di me? No, è il calcio, è vero, il corona non ammazza nessuno. Sono tutti giovani, non è che uno può augurare all'altro di prendere il corona, ma tutti i giocatori, la Lazio ha avuto, la Juventus, il Milan, il Torino, Napoli, ma l'Inter, mi stavo chiedendo sempre, ma perché? Perché non arriva l'Inter? Hanno gli antidoti, hanno l'artemisia. L'artemisia è una pianta africana così da cui estraggono tanti antidoti contro alcune malattie, anche come la malaria, anche il coronavirus, anche se non ve lo dicono. Però, quindi pensavo che, dopo questa parentesi qua, che all'Inter avessero l'antidoto contro il Covid-19. No, non è più Covid-19, adesso è Covid-21. Quindi vediamo come l'Inter reagirà con questa assenza qua, perché stando alle notizie ho anche sentito che la prossima partita sarà sospesa, sì, quella partita contro il Sassuolo. Ragazzi, oh, tu che mi sta guardando adesso, iscriviti, metti like, iscriviti per non mancare il prossimo video, iscriviti. E... Sì, non se la devono prendere. Non se la devono prendere con nessuno. È una malattia e colpisce chiunque. Anch'io che vi sto parlando. Ho avuto il coronavirus, l'ho preso, ma è passato. È così la vita. Adesso spero che non devono sospendere tutte le partite perché l'Inter ha il coronavirus. No, le altre squadre hanno giocato. Le altre squadre hanno giocato senza giocatori. Quindi figiti.
No, devono giocare. Se hanno soltanto 4-5 positivi, devono giocare. Anche le altre squadre hanno giocato con coronavirus. Quindi ragazzi, mettete like. Vediamo come l'Inter reagirà dopo questa brutta notizia per loro, della presenza di giocatori positivi nell'Inter. E io da tifoso dell'altra squadra di Milano vorrei vedere come l'Inter potrà o potrebbe giocare senza alcuni giocatori clé fondamentali della loro squadra. Soprattutto mi aspetto Lukaku, che anche lui sia positivo al coronavirus, perché vorrei vedere l'Inter senza Lukaku per almeno 4-5 partite, ragazzi. Se vi è piaciuto questo video qua, andate a dire agli altri, mettete il like. Se non vi è piaciuto, venite a dirmelo, iscrivetevi, mettete il like lo stesso. Quindi ragazzi, su questo vi saluto, ciao!